L'ora è venuta Geoff, Geoff L'ora è venuta Mia, li vedo mia, li vedo Laggiù contro quelle nuvole scure Sono tutti assieme Il Fabro e Lisa Il Cavaliere e Raval E Jones e Scott E la morte austera Li invita a danzare Vuole che si tengano per mano E che danzino in una lunga fila In testa a tutti alla morte Con la falce e la clessitra E scata E l'ultimo E alla lira sotto il braccio Danzano solenni Allontanandosi lentamente Nel chiarore dell'alba Verso un altro mondo ignoto Mentre la pioggia lava quieta E i loro volti E terge le loro guance Dal sale delle lacrime Tu, sempre con i tuoi sogni E le tue visioni Dio, sempre con i tuoi Gastre e la pioggia lava Gastre e la pioggia gamma Dio, sempre con i tuoi uditi La Wirkho Grazie.